ciao e benvenuto o benvenuta in questo video dove voglio farti gli auguri personalmente per questo nuovo anno e vogliono essere degli auguri diversi da quelli che ci vengono propinati ogni anno a reti unificate innanzitutto voglio sostituire la parola anno con risveglio ebbene sì se ancora non hai provveduto a farlo ti invito a riconoscere attraverso il risveglio interiore voglio che tu riconosca di essere una essenza divina di essere amore infinito appartenente a una coscienza infinita che in tanti chiamano dio voglio che tu ti risvegli a livello interiore perché questa è l'unica sede l'unico regno dove ci sono tutte le possibilità e tutte le ricchezze persino oggi la fisica quantistica ne parla che noi conteniamo tutte le possibilità ciò significa che noi possiamo co creare personalmente la nostra realtà in ogni istante con una responsabilità al cento per cento per ogni azione che andiamo a a compiere quindi ti invito a lasciarti alle spalle tutte quelle emozioni negative tutti i vecchi schemi tutte le ansie le paure le insicurezze e dare spazio attraverso l'intervento divino a tutto quello che è positivo prosperoso e ricco e stiamo attraversando un periodo un'epoca di forte emozioni e di molti cambiamenti energetici e questo fenomeno questo fenomeno sta creando un divario sempre più grande tra esseri umani che continuano a fare quello che hanno sempre fatto con le stesse abitudini e senza farsi mai una domanda sull'esistenza e non c'è nulla di male in questo l'universo è perfetto così e da una parte invece c'è una fetta di esseri umani con un numero sempre più crescente che hanno già compreso o stanno cercando di capire che sono molto di più di quando la società ti voglia far credere quindi ti invito a uscire da questa manipolazione mentale e riprenderti la tua vita tu meriti il meglio tu sei il tutto ciò che quindi non mi resta che augurarti tanta serenità tanta prosperità e tanta ricchezza spirituale e materiale grazie per avermi ascoltato un abbraccio infinito ciao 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 ciao